Oh, salve! Oh, ehi là! Bye! Sono veramente il migliore di tutti! Altro che queste bestie! Pioverà? Salve? Ah, ma cosa sto facendo? Ho veramente detto salve a un albero? Silenzio! Io non sono un albero. Io sono lo spirito della natura. La natura a cui tu manchi di rispetto. Ma no, non è vero. Non posso tollerare questi tuoi affronti. Se non imparerai a rispettarla, io rimuoverò tutta la linfa vitale che permea il tuo fragile corpo. Tu cosa? Significa che morirai! Gira il mondo, impara ad amare la natura e forse allora avrai salva la vita. Cosa? Ma io... No, ma il mondo è grande, ma io non posso fare queste cose, non lo so, io non so cosa fare. Il mondo è grande. Sì. Sì! Ma forse con un po' di furbizia possiamo trovare una scappatoia. Sì, scappiamo! Vedi quella grossa montagna? È lo zoo di Vincennes, il giardino zoologico di Parigi. Cosa ti impedisce di fare un giro là e considerarla missione compiuta? Nulla! Si parte! Dove siamo? Oh, questa, mio caro sorcio, è la Patagonia.
devi... Patagonia! Ridicolo! Io, il re degli animali, ti mostrerò il re dei continenti! La magnificente Africa! Ok! Eh sì, l'Africa è carina, ma non hai voglia di guardare tutti quanti dall'alto in basso? Già lo faccio. Osserva la grande voliera. Patagonia! Africa! Salta qui, salta là! Ma tu sei un topo! Non sei fatto per questi salti! Stai qui ed ammira la bellezza della nostra Europa! Beh, non posso darti torto. Effettivamente sono un topo!
quante creature strane vi ci si nascondono! Ok, tu mi inquieti. Bla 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 bla! Vettili europei no buoni! Tu devi andare in Amazzonia! Ad ammazzonare chi? Thank you.
Oh, ma il vero cuore dell'Amazzonia sta nelle sue foreste. Guarda. Ma io e te non ci siamo già visti. Non c'è nessun'altra creatura strampalata? Va bene, vorrà dire che guarderò da solo i magnifici animali del Madagascar! Adoro quel cartone! Thank you.
Sono salvo? Questo non era quello che avevo in mente, ma ti sento cambiato. Forse ora apprezzerai la natura. Sì, è carina. Ed è in pericolo! Inquinamento, incendi, bracconaggio, deforestazione. Io stesso sto morendo. Aspetta, cosa? Io volevo solo rispetto. E lo avrai, perché noi siamo solo piccoli ospiti in questo vasto mondo. Dalle grandi pianure ai vasti oceani, dalle alte montagne alle intricate foreste, dalle fitte giungle ai profondi laghi. Da solo non posso fare granché, ma forse tutti insieme, chissà, non tutto è perduto.